Credo che nulla di ciò che desideri ti cadrà mai dal cielo, finché un giorno non decidi di alzarti e andartela a prendere. Credo che in fondo i cieli siano solo sette e che da quando sono nato che sto cazzo d'ascensore è occupato. Credo che ho avuto la fortuna di incontrare la felicità quando ho riscoperto l'uso delle gambe e che esistono le scale. Credo che il talento, il sacrificio e la fatica si ripagano tutti nel sorriso e nelle lacrime e che in un modo o nell'altro mi ha detto grazie. Credo che finché alla gente importerà più chi ti scopi che ciò che fai continueremo a nuotare in questo mondo di merda ancora a lungo. Credo nel coraggio di chi ha scelto di rimanere dignitosamente nessuno piuttosto che diventare schifosamente qualcuno. Credo di non avere idoli e di non somigliare a nessuno ma a volte neanche a me stesso. Credo nella gente, quella vera, di quelle che quando la incontri ti senti battere il cuore e diventi scemo. Credo che se c'è davvero qualcuno che ha influenzato le mie scelte è stata gente come Falcone e Borsellino. E credo che se qualcuno non coglie loro perché io faccio l'artista bene non è un problema mio. Credo che ci sia un destino sognato ed uno segnato. Credo di voler spendere il resto dei miei giorni a trovare un ottimo compromesso tra i due. È venerdì sera e tutto può succedere.